abbiamo una, come dire, massimo dell'indagine e delle pene che vengono assegnate sono reati contravvenzionali, cioè vengono assegnate delle multe. Il massimo che possiamo pretendere sono delle multe. Allora questo è abbastanza evidente che deve essere normato da parte e del governo e delle regioni. Oltretutto serve, ripeto, una politica non criminogena che ascolta solo gli interessi del capitale e non gli interessi del territorio e che riesca a sistemare quelle che sono ad esempio i piani di assetto del territorio. Noi abbiamo in questa regione ad esempio un PTRC che è in continua polemica e in evoluzione, per cui non si capisce bene dove andiamo a parare. Abbiamo un piano energetico appena varato dopo quanti anni, Davide? Di attesa, insomma, un piano energetico che stiamo vedendo comunque molto fallace e che comunque fino ad oggi, no, questo vi dico, l'altro giorno approvano il piano energetico, nella stessa giornata, qualche ora prima, approvano però in fila 3 concessioni di impianti di mini idroelettrico nell'arco alpino, nella zona del Bellunese, dei torrenti che sono classificati nella nuova classificazione che ha fatto ARPA, sono considerati come area a rischio, è stato elevato di rischio, ma la delibera è stata fatta il giorno prima, qualche ora prima della concessione, quindi entra in vigore dopo. Ma queste sono cose inaccettabili oggi per quanto riguarda il cittadino o l'ambientalista, insomma, ma per chiunque, anche per chi fa impresa, perché sono inaccettabili per chiunque. Stesso vale per il piano di trasporti. Noi abbiamo una regione in cui sono in progetto qualcosa come dalle 15, adesso senza fare divisioni tra superstrade, autostrade, tangenziali e via discorrendo, sono più di 20 opere infrastrutturali autostradali in questa regione, in una regione dove il piano dei trasporti è fermo al 1990, quindi non abbiamo una prospettiva di piano trasporti regionale, eppure abbiamo un disegno ben preciso di che tipologia di investimento vogliamo fare come regione. Ecco che di conseguenza spuntano fuori tutte le questioni trattate da Zanoni con la questione della via, che è una cosa peraltro molto importante, ma quello che succede sulla pedemontana del Veneto, ad esempio, con gli atti segregati che ai cittadini non è dato diritto di poter accedere agli atti, insomma, gli accordi che vengono fatti tra il pubblico e il privato. Perché il pubblico siamo noi, insomma, perché è project financing. Su questo c'è stata ieri un'interpellanza dell'onorevole Realacci insieme alla Rubinato, insomma, sindaco di Roncade, che è parlamentare, che chiedono di vedere le carte, perché insomma è una cosa incredibile che il territorio non possa sapere quanto andremo a pagare di un'opera pubblica, insomma, perché è una parte di investimento pubblico e poi ovviamente al project financing. Quindi queste sono questioni. Io credo che anche l'ospedale di Mestre sia stato progettato. Sì, ormai questo come anche nella Stazza, a caso ci sono, credo che sono 30 miliardi di debito. Ma guarda, questa ormai è la strategia, no? In generale, voglio dire, come battuta, sono capace anch'io di fare l'imprenditore e costruire un mega grattacielo se mi dicono che i soldi me li date voi, no? Ma è molto semplice, perché questo si sta facendo in questa fase. Allora, ammesso che possa avere anche un suo senso, che secondo me non ha quello del progetto di finanza, che possa anche avere, deve anche avere senso che tipo di investimento si fa, a cosa serve l'opera, quali sono i ritorni, perché è evidente che se lo Stato decide che un imprenditore può avere un ritorno economico nel caso in cui l'investimento, no, penso che può essere anche non sbagliato, io investo, poi non va bene, allora potrebbe anche avere senso. Dipende da che tipo di opera, dipende dagli obiettivi, dipende da cosa serve, dipende da cosa andiamo a fare nel territorio. Questo oggi si applica in questa regione a 20 opere infrastrutturali di asfalto che stanno andando, come dire, no? Tra l'altro, anche qui, qual è il limite tra il criminale e il criminogeno? Vi faccio un esempio: se io costruisco un'opera pubblica, no? Che la faccio come privato con capitale parzialmente privato e in parte pubblica. La parte pubblica dice la parte privata dice io per entrare in questo investimento ci metterò 20 anni, mi dai in concessione quest'opera, quale che sia un ospedale piuttosto che un'autostrada, e ho bisogno di rientrarci per capitali, interessi, perché poi in realtà io di privato non ci metto una lira, ci metto un po' il 10%, il resto è capitale bancario, ho un buon tasso di interesse, io quindi devo pagare le banche, quindi qua mi servono 8 milioni di euro all'anno. Se non mi entrano, me li debiti tu, ente pubblico, quindi che ti escono in conto spesa corrente, quindi non in conto investimenti, quindi ti lancerai
Bene. In più ci sono magari le spese, si paga, quindi l'ospedale paghi anche per la televisione nella sala attesa e l'ospedale dell'Angelo, oppure paghi il pedaggio per la strada dell'autostrada, eccetera. Bene, cosa succede? Succede che se io progetto questa strada qui per esempio, e poi progetto questa strada qui a 20 km, e nel frattempo complessivamente è previsto una diminuzione del traffico dell'esistente strada, okay? Già sull'esistente strada, okay? È evidente che sto progettando una strada sulle proiezioni gonfiate di traffico che erano già le proiezioni prima della crisi per questa strada, e sulle stesse proiezioni sto facendo quest'altra strada, okay? Quindi non sarà mai possibile che questa strada stiano in piedi economicamente, okay? Allora, se io sono un ente pubblico e decido che strategicamente e politicamente è importante fare queste tre strade, che posso essere d'accordo o non meno, ma faccio un ragionamento di carattere collettivo. La collettività ha bisogno di questa e questa e questa strada, okay? Può non essere redditizia, non importa, ci metto dei soldi, ma non può essere che questa strada è di proposta privata, che l'ente pubblico dice sì, va bene, ok, ti pago io e la facciamo anche comunque sapendo che siamo in perdita. Quindi lo sto facendo su proposta del privato, per interesse del privato, che ha garantito il suo interesse, un interesse molto alto, dalle spese del pubblico. E perché? Perché il pubblico ha le mani prodotti con il famoso 3% del patto di stabilità dell'Unione Europea. Allora, dietro questo cosa del patto di stabilità dell'Unione Europea si è creato questo meccanismo di progetto di finanza che si basa su quello e crea degli affari a rischio zero per l'imprenditoria e per le banche. Quindi, voglio dire, oggi chiunque abbia una buona interlocuzione politica e un buon partenariato tecnico, conoscendo le persone giuste, presenta una domanda di grande opera in regione, basta avere 100.000 euro, 100.000 per pagare i primi progettini, i primi geometri che ti fanno il progettino iniziale, o i primi architetti, dopodiché tu puoi presentare progetti per milioni di euro, basta avere la banca che ti finanzia, la banca ti finanzia perché sa che funziona, che tanto comunque paga il pantalone, ok? E tu diventi ricco facendo questo, sostanzialmente. Perché così è, nelle 20 grandi opere, strade di cui si parla, la gran parte sono opere e idee di proposta privata finanziate in questa maniera. Cioè questo non è assolutamente tollerabile, perché apparentemente sono soldi privati, di privato non c'è niente, sono tutti soldi che peraltro mascherati, nessuna coerenza con l'interesse del territorio, questa è una cosa sempre, no? Perché voglio dire, allora magari potremmo farla più piccolina, in più il cittadino si trova ad avere un'opera che oltre ad aver pagato con l'IRPEF, perché poi paga pantalone, paga anche in termini pratici, perché non è una strada, a maggior ragione, non è neanche una strada libera, è una strada a pedaggio, ok? Oltretutto. Quindi è una situazione paradossale per la collettività alla fine, questo, ed è un meccanismo perverso, ok? Che non è criminale, ok? Però oggettivamente è quantomeno ingiusto, ok? Non è illegale, ma è quantomeno illecito che sia concesso in questi termini. Ascoltiamo la posizione di Legambiente. Domani c'è un'amministrazione che dice anche queste cose qui. Mi dispiace.